Buonasera, buonasera telespettatori, bentornati su StumbleGuys Oggi ne vedremo delle belle, ma innanzitutto lasciate un bel mi piace E se non siete iscritti, iscrivetevi subito! Avete capito? Buongiorno a tutti i Stumble giocatori, come va? Spero tutto bene qui, a bella faccia e bentornati innanzitutto Buona mattina, ecco! Buongiorno! Buongiorno, o forse oggi dovrei dire... Si va all'ufficio brevetti 129 anni fa, in questa data i fratelli, in un year brevettarono il cinematografo Buongiorno anche a te, ecco comunque sia Ragazzi, vi ricordo comunque sia che qua, dal link in descrizione Potete acquistare il mio nuovo e primissimo libro È fantastico! Quanto ti voglio bene il libro È proprio... Allora siamo qui oggi perché finalmente giriamo alla nuovissima ruota di Rubino E come sempre ci sono tantissime skin 4% Riusciremo a trovarla? Sicuramente no, eh? Allora quindi c'è Ruby Cupid C'è... ragazzi C'è Cupido di Rubino C'è volete mettere Cupido di Rubino E tutte le altre skin ovviamente se le abbiamo tutte Quindi sarà veramente difficile trovarlo Ok, iniziamo subito a girare Ruota Rubino, ruota Rubino, ruota Rubino, ruota Rubino Ok, potrebbe essere già buono eh Potrebbe... ma non è Potrebbe... ma non è Ok Ragazzi, questa ruota costa ben 110 gemme Se io non ne posso più Abbassate questi prezzi Se non se ne può più 110, sono tantissimi Allora questo è meglio di quello di prima Ah... è lungo ragazzi È troppo oltre Troppo oltre è andato Ok, riproviamone un altro E le mie gemme stanno finendo Le mie gemme stanno finendo Voglio solamente dire questo E neanche questo è buono Se almeno mettetemi più skin Che almeno se non trovo quella Trovo almeno delle skin che non ho E invece no Skin brutte Skin orribili Skin pessime Ok, questo forse va oltre Piano, piano, piano Piano, piano, piano Fermo, fermo Non è vero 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 Che Rubikubin Rubikubin E qui passiamo subito Non ci posso credere Non ci posso credere Guardate Come brilla Ma è bellissimo Ma è bellissimo Se io non ci credo Sono super emozionato Passi Ci sono i passi col cuore? No ragazzi I passi col cuore ci sono Ma dovevate mettermeli nella ruota Se io posso mettere Cupido Con le dinamiti Con le dinamiti Fatemi capire O con la puzza O con le caramelle Cupido potrebbe far innamorare le persone Con le caramelle Mi sembra logico Arcobaleno No ci vuole qualcosa di rosso Qualcosa di rosso Con le dinamiti Oppure con i fulmini Che cavolo ci posso mettere? Questi? Se sono indeciso Io Veramente Le indecisioni della vita Che passi mettere? Dai le dinamiti Perché sono rosse Ok Allora Ragazzi Proviamo a fare gioca Perché non ho guardato Effettivamente se hanno aggiunto Nuove mappe Io non credo Perché hanno aggiunto Ovviamente La nuova mappa dell'evento Però non si sa mai eh E vi ricordo che sto giocando Come potete vedere Alle 10 Si vede? Sono le 10 e 41 Quindi è mattina E quindi forse Potremmo vincere Super Brawl Scramble Che fra l'altro Questa è una modalità Dell'evento E non capisco perché ci sia Boh Non capisco Ok let's go No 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 Pink Non laggare eh Ok Ma quanto è bella la mia skin C'è tutta rossa È bellissima E sicuramente me la invidieranno tutti Me la invidieranno tutti Guardate Mamma mia Cupido È anche fortunato Cupido Sei molto fortunato Togliti Togliti Se vabbè ragazzi Se sa proprio eh Non si sa come sono scivolato Se non si sa proprio come sono scivolato Però vabbè eh Ok Riparati dietro il muro Ma che cavolo Propriamente No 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 Mamma mia C'erano 4 palle lì eh Ok Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ok Ci siamo Cupido Ci siamo Cupido Andiamo a qualificarci Si Qualificazione Andiamo a far innamorare la gente Devo mettermi qualcosa di rosso Perché porta fortuna Ecco qua Fantastico Qualcosa di rosso eh Ok Vai Forza Forza Cupido Forza Cupido Allora non vedo mappe nuove Peccato Sarebbe stato bello Che ne avessero aggiunte altre E no Gli eventi devono fare Cioè devono mischiare mappe Cioè si vede che i creatori di Istanbul Guys Proprio non hanno voglia di fare nulla Non è che creano nuove mappe No Ne mischiano Mischiano quelle già fatte Ok Bombardament E da un po' che non veniva questa mappa E quindi Let's go Dai Ok Vai Cupido Vai Cupido eh Vai Cupido Guardate quanto è bello Con le Devo mettermi qualcosa di rosso Perché porta fortuna Cioè io penso che la sfortuna abbia detto Pigliamo bella fazza Cioè proprio È arrivata una palla nella testa E ciao proprio eh Cioè io non ho parole ragazzi Ok allora le novità Andiamo a vedere le novità Laser Dash Poi San Valentino alle porte Cupido è pronto a scoccare le sue frecce Fantastico Sì ok lo sapevamo già Allora io direi di fare E di provare a vincere l'evento Perché magari con questa skin Abbiamo fortuna Cioè appena ho detto che abbiamo fortuna C'è arrivata una palla nei denti E siamo stati squalificati È incredibile perché Vedo che molte persone hanno questa skin eh Cioè quindi sono state fortunate quanto me Ok guardate che bella La skin da metista della Valkyria Per fortuna che l'abbiamo trovata eh Ok facciamo attenzione Facciamo malta Uh cavolo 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 Ok piano eh Perché ogni tanto lagga Ogni tanto il pink decide Ma sì rompiamo le scatole Rompiamo le scatole Attenzione ci sono laser No non scivolare Siete dei maledetti Non mi avrete mai Non mi avrete mai Sì fantastico Avete visto hanno provato a buttarmi fuori Ma io Io Sono restato in vita Sono ancora qui Sono ancora qui Io ci sono C'è assurdo Ma quanti giri avremmo fatto prima Nella ruota di Rubino Due tre C'è due tre E l'ho trovato In altre ruote ragazzi Ho girato quante volte Trenta volte E non ho trovato nulla C'è qual quadra che non cosa eh Creatori di stumble guys Così non va bene Eh Pilotano Pilotano tutto C'è incredibile Ma cosa piangi tu Cosa piangi Non bisogna piangere Bisogna essere contenti Bisogna essere felici E io intanto vi scivolo Vi scivolo la vita Dai Dai cupido Devi far innamorare le persone Non puoi perdere L'amore deve vincere su tutto L'amore deve vincere L'amore deve vincere Ok basta Ok Devo concentrarmi qua ragazzi Devo concentrarmi Devo concentrarmi Quante volte lo vuoi dire Abbiamo capito Ok Io voglio provare ad andare lassù Si riesce Eh no Si scivola Ok Siamo ancora tutti vivi Inizia già ad essere un po' più complicato Oh spingete un po' Qualcuno fuori Per favore Spingete qualcuno fuori Si però non è giusto Perché gli altri sono concentrati Io devo intrattenere Devo comunque parlare E non è facile parlare E giocare nello stesso momento Ragazzi eh Perché sembra facile Poi sono anche da mobile Ok Ci sei bravo Due su sette Di qua Mi prude la testa Mi prude la testa No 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 Mi prude la testa Oh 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 No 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 Secondo un'altra volta Ha vinto lui Lo sapevo Lo sapevo Io l'avevo visto L'avevo intravisto Non ci posso credere C'è assurdo Tre volte Tre volte Tre volte Che arrivo il secondo Tre volte Ragazzi Spero che il video vi sia piaciuto Sicuramente ci riproveremo Da bella faccia è tutto E ci vediamo presto In un nuovo Fantastico video Ciao Ciao